Pronti? 1, 2, 3. Si parte con la velocità da parte di Tommy, che va al comando nei confronti di Scrocedaghi, che è veloce al largo, si avvantaggia e prende la testa. Di fuori rimane Ustica Jet, lungo la corda Trinidades Lady, quindi ancora Solimano. All'esterno invece si trova con numero 7 Tudor Danny Griff. Mentre si passa davanti alle tribune, Ustica Jet si sistema terza perché al comando Scrocedaghi, ovviamente corre all'avanguardia, avanza con decisione. Tudor Danny Griff va all'attacco di Scrocedaghi dopo 400 in 31,1, cerca di dare una mossa alla corsa Roberto Faticoni, che va all'attacco su Scrocedaghi. Lungo la corda c'è Tommy, poi Ustica Jet, mentre cerca di progredire al largo Rache e HBD, quando siamo ai 600 di corsa che Scrocedaghi passa in 46,2. Scrocedaghi in vantaggio nei confronti di Tudor Danny Griff al largo e di Tommy lungo i birilli, quindi Ustica Jet alla corda e Rache e HBD in seconda pariglia. Ancora Trinidades Lady a precedere Agliopia alla retroguardia Solimano. I primi 800 metri da parte di Scrocedaghi vengono passati in 1, 1 e 2. In vantaggio Giorgio Cassani con Scrocedaghi che stiracchia anche abbastanza nelle sue mani. Tudor Danny Griff al largo, lungo la corda Tommy, in pariglia Rache HBD, terza la corda è Ustica Jet, 1:17,2 il primo chilometro da parte di Scrocedaghi. Insiste al largo Tudor Danny Griff, che è richiesto però per mantenere il contatto con il leader che continua a camminare. All'esterno Rache HBD che sembra volersi mettere in terza ruota, lungo i birilli sempre Tommy. Intanto Scrocedaghi ha fatto una frazione in 31 e continua all'avanguardia. Si muove Ustica Jet per seguire le tracce di Rache HBD, la curva di destra passata in 15,2. In vantaggio Scrocedaghi che cerca la fuga da Rache HBD, da Tommy, da Ustica Jet che passa ora in quarta posizione avanti ad Agliop e a Solimano. Intanto però il leader sbaglia al miglio, si rimette al volo. Scrocedaghi al largo, Rache HBD che cerca di passare nei confronti del battistrada, quindi Ustica Jet che cerca di avvicinarsi. Rache HBD che è passato in vantaggio nei confronti di Scrocedaghi che cerca ancora l'estrema difesa. Lungo la corda c'è Ustica Jet, Rache HBD che è passato nei confronti di Scrocedaghi e cerca di avvantaggiarsi nel finale. Rache HBD che la porta a casa nei confronti di Ustica Jet. Al terzo Scrocedaghi a precedere Agliop e Tommy. Il successo di Rache HBD, Marco Stefani per Matteo Restelli che allena ed è proprietario dell'11enne grigio da Brez Photo, che porta a casa da favorito l'ultima corsa dal Savio di Cesena in percorso esterno. Rache HBD lo vediamo nelle immagini trionfare netto nei confronti di Ustica Jet che è seconda. Il successo è tutto per Rache HBD, Marco Stefani, Matteo Restelli sugli allori alla settima corsa e conclusiva dal Savio di Cesena.